per noi e speriamo anche per tutti i telespettatori. Un appuntamento quindi con le tradizioni popolari che saranno anche questa settimana, come oramai è di consuetudine, espresse attraverso le danze popolari, attraverso i canti. Insomma, ci saranno molti ospiti che animeranno questo ennesimo appuntamento con le tradizioni popolari. E il gruppo protagonista questa settimana, non so se avete avuto modo di vedere o intravedere i costumi, mi pare non sia neanche il caso di dire da dove arrivano, visto che è talmente particolare il loro abbigliamento tradizionale che immediatamente tutti coloro che almeno una volta hanno visto il costume tradizionale di Desulo non se lo potevano certo dimenticare per la sua particolarità. Per cui, visto che stiamo parlando di Desulo, del paese di montagna, il paese di Montanaru, io farei un applauso molto caloroso ai protagonisti perché fanno parte di un piccolissimo gruppo folcloristico. Quindi benvenuti ai ragazzi e le ragazze giovanissime di Desulo. E sono davvero molto giovani e questo io dico sempre che è molto bello vedere dei ragazzi così piccoli che già fanno parte insomma di questo ambiente delle danze tradizionali. Sono giovanissimi, pensate che alcuni hanno addirittura 5-6 anni e il più anziano ne ha soltanto 11. Perfino il fisarmonicista, l'organettista è davvero molto piccolo, ma già suona da qualche anno, quindi deve essere sicuramente un ragazzo prodigio. Poi noi lo ascolteremo in televisione per la prima volta, si chiama Paride Peddio, quindi anche a lui facciamo un applauso di incoraggiamento perché mi pare sia proprio il caso. E quindi con Desulo il primo dei 3 balli che avremo modo di vedere nel corso di questa puntata. Il primo non poteva che essere Sapresentata, così sarà anche un'occasione per conoscere meglio i piccoli danzatori del gruppo folk Desulo.
piccoli scatenano sempre grande entusiasmo nel nostro studio, infatti hanno ricevuto davvero tanti applausi. E quindi Desulo e questi giovanissimi protagonisti del gruppo folk li riavremo ospiti per altre 2 volte nel corso della puntata, per cui mi raccomando, se vi è piaciuto il primo ballo state con noi fino alla fine, perché concluderanno anche questa 10ª puntata di Sardegna Canta. Adesso ci fermiamo solo qualche istante, la pubblicità, e poi di nuovo con altre cose. Anzi, vi anticipo subito, ci saranno i Janas. A tra poco. La produzione riprende con altri ospiti, i Janas, che ritornano a Sardegna Canta, ritornano per una occasione particolare.